Riesco a fare gli ultimi tre e mi porta a casa le venti bombe, so pure dove sono Usa il codice creatore FANATIC-POWER con il 3 al posto dell'E FANATIC-POWER No ma pesanto Mi compra Audi, do foto ma tappetino Sopra c'è la cassa Ciro se vuoi eh Fado action nella casa di fianco che sembra pacifica Oh c'è pure un 4bite lol Ciro sbrigati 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 Vieni giù vieni giù Ah no Oh shit power No sono un po' bello, sono un po' bello qui qua Eh sto cercando di venire da te Sono in casa dove sono? Sì sono in casa Sono due che mi stanno anche in venganza Sono entrambi bianchi Devo morire Pellino Pretty fucking good I see I must say so Madonna cosa ti è entrato Non posso mettere il muro? Non potevo mettere il muro lo sai? C'è la palla puoi restarmi? Vado subito Lo dà il volo materiale e tutto La palla dietro di te? Sì sì ma prima Prima prendi il materiale e tutto Mi riesco a riprendere il custo di questo e la roba di quello Ti porto questo Tornato Questa una posta circotta non ti serve perché c'è una slurp nella casa del cane Questo che aveva? Attac 180 Q200 se ti fossi fermato nella stanza Eh ma non ci sono riuscito a fermarmi nella stanza Mi ha proiettato via quella cosa Comunque l'obiettivo era quello di fermarmi nella stanza Guarda lo slurp sta laggiù Paolo rega non devo andare dal paolone Regà paolone magari sta in ritardo con la maratona Ti ho fatto 160 La rossa è quella più low Tac blu in testa per 262 Ok tac bianco scusa Eh oh Arriva un altro Prova a stickare il rest Eh Te la fai no? Non fai in tempo Quanti sono sti tizi? C'ho la pozzata 50 Vediamo se abbiamo delle bende Mini A volte sembra che lo scar l'abbiano vautato Comunque Non manca l'amico di Tfew all'appello Boh Eccolo Bianco Bianco pom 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 da pop стро pan Bang bang Gang gang Mi si attaccava un braccio al tappidino Porco 2 Non riesco Non è se si può cambiare colore Cosa Potrà cambiare colore Sì sì Ah allora Pog Perché il verde Così non mi piace Dicevi Senti stai nel braccio C'è una palla La brecco Il tetto 26 Blueback Andiamo via dai Fisciamo Andiamo via C'è del legno Un bot Vabbè Ah l'acchio C'era 100 di legno Vai torno a prenderlo Actually pretty good Si attacca il braccio dici? Si mi si attacca Il tappadino al braccio No E mo mi arrivano le long sleeve Dei fanatic da gaming Ah è quello Il compression sleeve Cioè non è È la manica E basta Il manicotto Si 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 No però mi arriva full vestito Bellissima no La devi vedere La devi vedere bellissima C'è figo senza dubbio Però magari è un po' scomodo Tutto intero Vabbè ma tanto mo No ma Sono quelle tipo tutte aderenti Molto sexy Beh dico Magari se non ti trovi Poi basta che rolli il tappetino No è del tagli Che cosa che vuol dire Rolli il tappetino Tagli Tagli la manica proprio Eh si Siamo selvaggi Noi hai rispetto per l'arte E' impossibile Poi ci ho malintenzionato nel tunnel Escappando via da me In parte ci sei sega Si io lo faccio Cioè andiamo al build fight Andiamo al build fight Diriamogli giù tutto Diriamogli giù tutto Voglio tirare giù il build fight Voglio tirare giù E' proprio La peggio persona Pernesti Dov'è? Mi è morto Andiamo a pullappare altri Eh Bevo mini e big Ok C'è un altro big Quasi vuoi Volano Occhio Copro Palla anche Ehi signore È un po' Con Guarda l'intlock Ma dov'è l'altro? Non lo so L'altro l'hai visto Presceso? È gone Sì sì Ho usato 600 di mazzo Per salire lì sopra Quanto hai? Fai lo speed? No 255 Fai lo speed Fai lo speed Arriva Hanno restato? Non lo sono immaginato No Devo sembrare il rumore Della safe Stanno Non so se stanno Vai bene Ormai vai vicino Sono all'ultimo No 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 Ho visto la build Darsi una scala Mi sono fatto malissimo Questa cazzata Arrivo Sono volato di sotto GG Eh ci lo sai da solo In questo fight Non qui No uno qua sotto Dietro Dietro Fatto uno Manca un altro qua Tipo Manca l'altro L'altro è qua Guarda Ma one shot Lola Hai delle cure per me? Sì No no Cure fisiche dico Tieni Tieni Peccato Ho visto gli altri Dove sono Gli altri Sono di fronte a noi Quanti noi dove Dentro Lì dove vedi Quelle scale Eccoli Destra nostra Non muore Non moriva Non moriva Non moriva Hai visto? Oh shit L'ho picconato Poverino Ha dipato Uno fuori Un po' still Mi sa Ok Ma sulle scale Tu le scale Riesco a fare gli ultimi tre E mi porta a casa Le venti bombe So pure dove sono Due sono online C'è uno da solo Da qualche parte Che non so dov'è Quelli allaserati Tra l'altro Sai che stanno fightando Sai? Quello lo so Merda Questo mi finisce Ti aiuto? Devo riuscire a farmelo Anche l'ultimo Per le venti bombe Vuoi me Ce l'ho Mi è arrivato addosso Con il lancio granate Travando Prova di essere In questo autogurio Era là Sì eccolo Piegare in mano Ti rinforzo Di la struttura Tranquillo Sennò lo so venduto Pure io Infatti Stato per passare Stato Stato Chut Un'altra Un'altra Gigi